Emi con questa ti puoi vendicare Sono abbastanza agitato Il caro gatto invece si caga addosso e non lo vuole fare Il caro gatto è un culattore di merda Eccolo là che ride Proviamo anche sta cazzo di esperienza Saluta la moglie così ti dici che sei un coglione Esatto Ciao Forse ci vediamo ancora quando torno a casa Forse ci vediamo ancora Ma c'è la Vabbè lì c'è 3, 2, 1 o parte così? Non lo so Porca puttana Parti o no cazzo? Andate a faricolo Porco dio Suggatemi il cazzo Suggatemi il cazzo Suggatemi il cazzo Suggatemi il cazzo Figa Oh cazzo Guarda giù Guarda giù Guarda giù Guarda giù che giriamo ancora Guarda giù Guarda giù che giriamo ancora Suggatemi il cazzo Questo video lo invio la voglia Ok Ok A posto Hai sparato una mega Una mega bestemmia Figa C'è sentita la bestemmia che ha tirato? No non l'hai sentita? Non vedo l'ora di vederlo cazzo sto filmato Suggatemi il cazzo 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 Suggatemi il cazzo